previsioni meteo per martedì 6 dicembre nord soleggiato ovunque con qualche addensamento su liguria ed emilia romagna centro parzialmente nuvoloso con nebbia sull'alto abruzzo foschia sul basso lazio sud parzialmente nuvoloso ovunque con piogge su puglia e calabria piogge su sicilia e sardegna orientale venti da sud est mari leggermente mossi temperature in lieve diminuzione